Siamo Elena, Federica e Morena, volontarie dell'associazione Amo Baldogarda, Michi De Beni, Gianfranco Maffezzoli. Leggiamo per Amo ad alta voce alcuni racconti tratti da Andando con l'autunno di Pino Crescini, edizione CR Edizioni Verona 2007. Questa registrazione è realizzata grazie al contributo del Rotary Club di Peschiera del Garda. Si ringrazia Marco Facchinetti per la collaborazione tecnica e musicale. Abruscansi. A forza di sentirne parlare alla sera, tra papà e mamma, quando la stanchezza e l'intimità spingono al passato, avevo deciso che qualche pomeriggio ci sarei andato a frugare nei macchioni di rovo dietro la rocca a cerca di bruscansi. Ricordavo vagamente che era un hobby della mia fanciullezza, quando mamma quasi mi strappava il braccio, trascinandomi lacrimoso verso San Piero, lontano dai giochi sul Gusa e dalla caccia ai cagnotti. Ma quando assaggiate le prime balze, cominciavo a scorgere sul verde spumoso dei ginepri i primi vertici delle sparasine sboccianti in apici di squamosa infiorescente, mi appassionavo. L'altro ieri, perciò, messi i miei indumenti da bosco, caricata la pipa, calzate le pedule, ho aggirato gli agglomerati osceni della piana degradante dai molini del Gusa e mi sono incamminato sull'erta verso i canevini. Qualche guardo curioso e stupito era sceso dalle strette pareti sopra i grossi portoni nella roccia, filtrando da finestrette opache per vetri polverosi. Poi un gomito stretto, uno strappo durissimo tra asfalto e ghiaia, 10 passi lunghi, c'ero. Colmata la curva, prendevo un basso muretto e davanti a me s'alzava il monte, vestito di verde nuovo. Già, c'era caldo e sudavo leggermente sul sentiero sassoso che portava in infiniti meandri tra i cespugli fino alla sella tra le due rocche. A destra, il bastione della Rocca Vecchia, che tra cipressi e macchie nasconde pietre di Medioevo. A sinistra, la carena boscosa, dolce di castagni, della Rocca dei Frati, che tra le fronde custodisce la pace dei Camaldolesi. Prendevo il sentiero ripido che si immerge a mezza costa sull'altro versante, più secco e rude, verso Bardolino. Mi s'apre la gran tazza del basso lago, verde marina, fessa dalla lancia di Sirmione, ma non ho tempo per la contemplazione e mi immergo tra rovine di pietrame, cespugli, vaporosi globi di ginepri, viluppi di ginestre e cespi d'erba selvatica alla cerca dei bruscansi. Dove sono? Non ne vedo traccia. Mi assale il timore di non avere più il colpo d'occhio, di non sapermi districare nel folto di steli, sterpi, rami, vaste foglie a fior di terra e sassi. Pure, questi sono i posti. Distinguo in alto il macigno incombente che metteva fremiti al mio coraggio di 8 anni. Ma ecco, scorgo a fiore d'un cespuglio l'apice del bruscans. Lo spicco, lo estraggo dalle spine. Ahimè, è un convolvolo che serpendo tra i sassi s'assomiglia ai rami del ginepro. Lo stritolo di rabbia nella palma e mi inonda la sua linfa maleodorante. Ancora su, giù, sopra brevi dirupi rocciosi, barbandomi a rami aggrappati a strette fessure, a spuntoni taglienti, a spigoli vivi, aderendo alla roccia mentre di sotto s'aprono i campi. Giù, sommerse nel verde ormai pieno, cascine, viottoli erbosi, chiesuole, minuscoli, quasi un gioco di bambini, aie, il parco di una grande villa, in cui vedo un'ala con tante persiane abbassate, un gruppo verde di cipressi e lontano, sommerso dai suoi grandi alberi, Bardolino. Fa caldo, son fradicio e la noia mi prende, ma franando da un pendio salito carponi m'arresta un nodo di cespugli e proprio sulla punta della pedula sinistra oscilla ironica la grossa capocchia violacea del primo bruscans. Lo contemplo a lungo, incredulo.
Forse ho il viso idiota dell'innamorato che guarda negli occhi della sua ragazza. Non mi par vero. Mi guardo attorno e allora, nell'ombra delle foglie, dietro steli a mazzo, vedo decine di altre capocchie nerastre, ironiche, grottesche come idoli tropicali. Quanto siamo rimasti a guardarci, gustando la dolcezza d'amanti riuniti dopo anni di silenzio? Ma passato lo stupore, spingo la testa tra i rovi, mi apro la strada a forza, rannicchiato come un riccio, e spicco ad uno i fusti carnosi, ne faccio mazzetti e li caccio nel grande tascapane. Sulle mie mani si posa la loro fragranza amarognola. E così tutto il pomeriggio, paonazzo di sole, frastornato di sete, su e giù per i dirupi, dentro i cespugli, impagnato nei rovi, ubriaco di gioia ed ansia, a sospirare, a gridare di trionfo, da solo come un pazzo, alla caccia dei miei dilettissimi amici. Di tratto in tratto mi arrestavo sospeso. Tra i miei piedi una frustata secca nell'erba, uno sgrigliolio gelido tra le foglie lasciate dall'autunno. La paura della vipera maligna mi lividiva il cuore. Poi, più in là, scopro l'antichissima testa del ramarro, i suoi occhi sporgenti, il suo corpo pulsante, il suo verde luminoso, fin sull'impercettibile cresta di parente spaurito di vecchi draghi. Mi fissa a lungo l'occhio vigile di chi ha imparato la lezione di milioni di anni di milizia aspra e crudele, in una lenta e costante decadenza. Sguardi da timido amico, senza più traccia della ferocia gelida dei vecchi sauri. Ammicca discretamente, saluta con la coda e poi sparisce guizzando tra due sassi. Talora, attraversando cespugli gravidi di infiorescenze, pregni di fragranze penetranti, interrompo il banchetto fervido di legioni di vespe, calabroni, scarafaggi e coleotteri, appena usciti di letargo e gonfi di fame e sensazioni. È un carosello impazzito di picchiate, cabrate, impennate in brevi spazi d'aria, un frastuono di ronzii pieni di rabbia e furore. Devo allontanarmi di corsa e lasciar luogo e tranquillità a quell'orda di ruffiani golosi. Verso sera, finalmente, son giunto ai piedi della rocca, quasi a strapiombo sulla strada, dove la roccia incancrenita ha un orlo roso, come per antica fame di giganti. Ho le mani scorticate per decine di spine, rigate di sottilissimi segni di sangue, i capelli irti di steli, la faccia stravolta di sudore, ma il rigonfio della sacca dà una dolce noia al mio fianco e l'anima è lieve per tanti anni rincontrati. Il sole mi saluta l'ultima volta, di lontano, oltre San Vigilio. Mi lascio andare sotto un crocchio di cipressi, nel fresco dell'erba alta, gli occhi chiusi, felice come un bimbo. Le brume, sotto, addensano toni di viola sulle tegole lise della mia vecchia garda. Fioca, fioca. Quando nel cielo opaco e inerte cominciavano a sfarfallare lenti e invisibili a prima vista i bioccoli bianchi della neve e i nostri nasini teneri teneri si facevano paonazzi e cominciavamo a tirar su i moqui che ci scendevano dal naso fin sull'orlo del labbro superiore, ci radunavamo, intrepidi marmocchi, in frotta variopinta e chiassosa e inondavamo il paese. Scorrendo scrupolosamente strada dopo strada, snocciolavamo monotoni con percosse di bastoni su coperchi di latta una filastrocca vecchissima. Fioca, fioca, la neve lava la rocca, i piteri vesò, i galegambe seche, le braghe le gevasò. D'un tratto, pur trascinato nel branco, ai miei occhi cresceva un paesaggio di fiaba. Non più le pareti gravide d'ombra delle viuzze umide, ma una danza di fiocchi sempre più vivace. Fioca, fioca! E il torrione della rocca crescere nell'albore e un cader fragile di neve dal gemito dei rami. Tutto immobile e assorto, come nei cartoncini del Natale, ma lo sfolverio frizzante dello stupore lo animava.
come quando nella magica mattina di dicembre la mamma mi sgusciava dalle coltri soffiandomi amorosa nei capelli. La fioca, che è tutta bianca! E alzandomi andavo di corsa a scostare la tendina. Sotto l'algido cielo di cenere, nella concavità semisoffocata di neve, vedevo il riso nero dei coppi dei Montesini sopra l'orlo della gronda e poi bianco, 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 tutto fin dove l'occhio arrivava. Mi riscuoteva la voce grave del ceschetto che era apparso sulla soglia della bottega, lungo lungo nella sua palandrana stinta, odorosa di spezie, e aveva scrutato il cielo con gli occhiali sopra la fronte. Benedetti fiori! E mi riaccodavo al coro che era rotolato via. I ga le gambe secche, le braghe le gheva so! E vedevo nugoli di piteri precipitare dalle colline, strani perché avevano aspetto umano, e il calare delle braghe lungo le gambe magre mi suonava osceno. La casa dei nonni Pomela. Quante volte in un giorno, stanco di rotolarmi nella polvere della piazza, doppiavo l'angolo dei poceti e scivolando sotto il poggiolo fiorito dei Sardenele approdavo al largo estuario di Via Spagna? La pavimentazione, a bugnato di grossi ciottoli grigi, digradava irregolarmente nel mezzo, ove stagnava una specie di acquitrino puzzolente, regno indisputato di matronali oche bianche e rumorosi clan di anatre e campo marzio di ferocissimi galletti. Dall'alto della via, al di là di un dolce angolo verso la piazza, calava il grugnito soddisfatto dei maialini, grassi prigionieri della stalla dei pastasute. Da minuscole aiuole sui lati spuntavano ancora e s'aggrappavano salendo ai muri scrostati tronchi ipertrofici di viti antiche, così parche di foglie e di grappoli stenti al tempo della raccolta. Dopo la botteguccia della Rosina, l'entrata del salone del Figaro e il gran portone nero della cantina dove i baccalè tenevano le grosse conche di pietra ove si maceravano le aule in salamoia, sempre ne sentivo l'afore, passando, s'apriva la bassa porta a due ante della cucina dei nonni materni. Scendevo un gradino di cemento e mi trovavo in una stanza stretta, quasi un budello, cupa. A sinistra s'apriva il fondo cavo nero del focolare, ove sempre brillava tra la cenere qualche tizzone. A destra era un divisorio di sottili tavole di legno che separava da un piccolo vano adibito a latteria. Ci si entrava per una porta praticata nella parete di legno che non si riusciva mai a chiudere del tutto. Sul lato destro dell'entrata, fra la lunga tavola e la parete, v'era uno stretto spazio occupato dalla grande sedia del nonno, che nessuno, oltre a lui, poteva occupare. La porta sgancherata sulla parete di fondo dava in un antro oscuro e umidissimo, ricettacolo delle più inverosimili cianfrusaglie che si potessero raccogliere in un sol luogo. Brandelli di sacco, intrecci di fili di ferro su cui si stendeva la biancheria, fasci di legna minuta, rottami di bicicletta, tavole di legno, sedie sgangherate, grossi barattoli corrosi dalla ruggine. E, regina di questa corte dei miracoli, la rudimentale macchina con cui si faceva il gelato. Ricordo che là mi rinchiudevano quando facevo le bizze. Ed erano grandi pianti e poderosi calci all'uscio, con le mani sugli occhi, per il terrore del buio che mi pareva avanzare dagli angoli con le sue mani fredde. Dai nonni andavo volentieri, perché sapevo di rimediare sempre qualche buon bocconcino. Un po' di formaggio casereccio, della ricotta con lo zucchero, un pezzo di quella squisita focaccia cotta nella cenere,
soprattutto qualsiasi qualità di frutta, che in ogni stagione la nonna rastrellava durante le sue peregrinazioni per le fattorie sperdute nella valle e fra le colline a fare incetta di uova, latte e pollame. Andavo pazzo soprattutto per le melagrane, dagli splendidi rubini di fuoco, vellutato, stipati dentro le celluzze di membrana giallastra, e le nespole di cembrine, quando il loro cappuccio di salvadanaio di terracotta si faceva di un marrone scuro e liscio, e la pelle sottilissima lasciava trasperire la polpa succosa. E poi, sulla tavola addossata alla parete, giocorellavo con le pannocchie gialle e con le pigne che spigolavo tra la ramaglia della legnaia presso il focolare. Quando ero stufo o il nonno mi bandiva perché si metteva a lavorar de macia, in una lunga prova di pazienza dalla quale nascevano lentamente i bertovelli per le aule da riva o per le tinche dei laghetti, mi trasferivo nel bugigattolo della latteria, dove proseguivo i miei giochi solitari, spostando file di barattoli sotto la scansia del rozzo bancone dipinto di bianco, ricoperto da un foglio di zinco tutto scuro d'ossidazioni. Più spesso stavo a prastrocchiare con i pesi e le misure, quelli ammassandole un po' di qua e un po' di là sui piatti di una vecchia bilancia, queste tuffandole e rituffandole nei grandi recipienti smaltati che contenevano il latte con spruzzi che andavano dappertutto, finché non arrivava zia Miglietta, che mi cacciava zoccolate in mezzo alla via. Dalla porta le sue grida mi respingevano lentamente in su verso la piazza, tutto piagnucoloso, fra l'allegria variopinta delle anatre. Ma quando ella scompariva all'interno, tornavo indietro, pian piano, strusciandomi all'intonaco ruvido delle case, fino all'usciolo della bottega di zio Vittorio. Di là prendevo a balzi il grande uscio verde della casa dei nonni che conduceva ai piani superiori. Mi toglievo silenziosamente gli zoccoli. Al di là della parete forse la mia tiranna era ancora alla posta. E a piedi nudi mi avventuravo nella semioscurità sui freddi gradini di marmo che conducevano alle camere. Di fronte, sul primo pianerottolo, era la stretta porta semiaperta della cameretta dello zio Pino. Stava sbilenca, ricoprendo a metà il vano, sostenuta da un solo cardine, e lasciava intravedere la lunga finestra chiusa da un'inferriata, da cui una luce grigia pioveva sul pianerottolo e sugli ultimi gradini. Entrando, la porta cigolava. Il suo ruotare d'anni aveva limato i mattoni rossi dell'impiantito. E dall'altra parte della stanza mi aspettava il viso sorridente dello zio, appena alzatosi dal libro, aperto sopra il tavolino sbilenco, addossato al muro. Lo zio allora era un giovanotto magro, dalla simpatica faccia di timido, coronata da un gran ciuffo di capelli scuri. Vestiva pantaloni cachi da militare, e una camiciola celeste a mezze maniche con il collo aperto e svolazzante. Mi voleva un gran bene e non si stancava mai delle mie periodiche invasioni nel suo ritiro. Stava allora preparando gli esami per il diploma di ragioniere e trascorreva tutto il suo tempo al fresco della sua cameretta, chino sui libri. A meno che il nonno non lo chiamasse a pescare lungo riva con quattro stramaci sbrindellati, o addirittura non dovesse sostituirlo nel rematii se la sera ne aveva bevuto troppo. Il suo era stato uno studio faticoso e frammentario, ma ci si era messo di tutto impegno da che la nonna aveva deciso che doveva studiare, e il nonno a lei non poteva dir di no, perché la baracca l'aveva tirata avanti lei con le figliole. Era giunto all'ultima scadenza, la più importante, e sarebbe stato suo diritto farmi fare una corsa giù per le scale. Ogni volta invece il suo sorriso mi invitava, solo il suo dito levato davanti al naso mi diceva silenzio. Ed io mi rannicchiavo in un cantuccio, a contemplare i rozzi scii che egli si era ricavato da due tavole di frassino, con l'aiuto del Mario Girardo, un amico falegname. Poveri scii, di legno chiaro, senza alcuna traccia di vernice, un po' sbilenchi e ne accarezzavo la scabra superficie, ne contavo i nodi,
seguivo con le dita il sottile filo della lamiera sugli spigoli. Quando nevicava se li caricava in spalla e su a piedi fino a San Zeno con qualche panino in saccoccia. Una cosa pazzesca oggi solo a pensarci. Ma talora si accontentava di brevi discese giù per i prati innevati dietro i Monbei. Ma poi mi stancavo di giocherellare con gli sci e le racchette, due canne di bambù con intelaiatura di grosso spago intrecciato su due cerchietti di alluminio. Mi alzavo e lentamente mi avvicinavo alla finestra. Mi sollevavo sulle punte, ma non arrivavo al davanzale. Prendevo allora una sedia di ferro decorata a chiazze di vernice bianca che si staccava a scaglie e l'accostavo al parapetto. Sporgevo la faccia tra le grosse sbarre di ferro, rosse di ruggine, e il mio sguardo vagava entro la sede della peschereccia. Era una corte lunga e stretta, chiusa da alte mura di vecchissime case e da una muraglia poderosa sulla quale era stata appoggiata una tettoia. Erano le antiche mura della vecchia garda e tutto ciò che si affacciava su quella corte aveva aspetto vetusto e distinto. Le pietre, i mattoni esatti, alcune preziose cornici di finestre, un passaggio a volta, a botte con costoloni e capitelli, un lavello di pietra dal sottile disegno. Ma allora non me ne rendevo conto. Mi attiravano di più le nere gondole piane allineate l'un sull'altra sotto la tettoia, alcune ormai grigie e sventrate, altre lucide di catrame nuovo e dai fianchi scattanti. Da esse straripavano qua e là strascichi di grosse reti bianche o marrone, a maglia rada, accompagnate da sugheri panciuti e paonazzi come tondi nasi di bevitori incalliti. Erano birbe, ciare e remati, che qualche anno prima i paroni della peschereccia affittavano ai pescatori riservandosi la quarta parte del pescato e di fissare il prezzo del rimanente. Da quando i pescatori avevano costituito una cooperativa, acquistandosi faticosamente reti proprie, marcivano lentamente all'umidità di quel buco senza sole, offrendo sempre minor resistenza al duro dente di roditori neri dal pelo irto e dalla coda carnosa. Ciò, per la mente adulta, poteva assurgere a simbolo della fine di un iniquo sfruttamento e di aurora di un riscatto sociale. Ma io ero bambino, non potevo sapere e mi dispiaceva maledettamente. E oggi, che ci ripenso, non ne provo rimorso. In un angolo, poi, v'era un cimitero di cassette di legno biondo, luride di squame di pesce, ne veniva un lezzo stomachevole. Pochissimi esseri viventi si avventuravano in questo macabro bazar del passato e della putredine. Solo sul vecchio gelso che insinuava le sue sottili rame fra le sbarre della finestra veniva ogni tanto a rifiatare qualche passero e talora vi sbirciavo il passo sospettoso e un po' esitante del gatto tigrato della vecchia Basota, la nonna di Ettorino. Ancora, lungo le sbarre, inseguivo nere file di formiche o, più tranquillamente, me ne restavo a spiare il loro lavoro infrenabile e disumano. Spuntavano dalle crepe dei muri, arrancavano sugli spigoli del davanzale, sparivano in crepacci avvallamenti delle pietre, riapparivano trascinando carichi tre volte più voluminosi di esse. Ed io le compiangevo, sciocche e cieche schiave della fatica. Ne facevo strage, schiacciandole e annegandole, e forse pensavo di rompere così l'assurda spirale del loro destino. Ma quando mi ero annoiato di tutto questo, pian piano mi avvicinavo allo zio assorto e da oltre la spalla sbirciavo quei fogli bianchi seminati di segni neri come scrupolose file di formiche. Lo zio allora si voltava, mi sorrideva, prendeva fra il pollice e l'indice il mio mignolo minuscolo e lo torturava dolorosamente con le unghie, digrignando i denti e mugolando grottescamente. Poi, con voce cavernosa ed occhi comicamente spiritati, incominciava. Il serpente della Corsica e il mangiava i puteletti e le sbafava come panetti con gran gusto e sazietà. La stanza scura, dagli intonaci crollanti nell'umidità, mi scompariva d'intorno.
non era più nell'angolo la sagoma tonda e molle del grande letto di ferro, fasciato dalla coperta bianca che scivolava al pavimento, non le gambe del tavolo sciancato, né l'antica cassapanca protetta da un frusto panno verde ancor pieno d'albagia, ma un ondulare ceruleo a perdita d'occhio e su di esso gigantesche spire fischiare una rossa crestata testa di fuoco emergere da un'isola brumosa. Il drago era nella stanza, lo vedevo negli occhi dello zio e ne sentivo persino crociare le enormi mascelle. Ma non avevo gran paura, mi figuravo un drago affamato, sì, e come non poteva esserlo un simile bestione, ma bonario costretto a divorare uomini per fame. Mi immaginavo una massa lenta e grave, come di un omaccione dalle grandi membra che si china goffo a cogliere un fiore. Ma non mangiava bambini? Sì, ma poiché credevo ai draghi, credevo nella magia. E nella mia mente quei bimbi si trasformavano, come suggeriva la filastrocca nel paragone, in tante michette tonde e croccanti che sparivano in una gran bocca con allegro suono di croste d'oro. E non per paura alla fine prendevo di corsa la scala di pietra, dopo aver salutato frettolosamente lo zio. L'uggia del luogo chiuso e opaco mi aveva intristito e da fuori mi chiamava a gran voce la forza del sole. Nello scroscio di luce che mi sorprendeva sull'uscio, restavo nei lunghi attimi con le mani sugli occhi a discernere le candide chiazze delle oche, squillanti nei gialli garruli dei becchi e delle zampe palmate, fra la danza acquerula di colori menata dalle anatre. Poi via, di corsa, fin oltre l'angolo dei poceti, per mescolarmi alla marmaglia, rotolarmi nella polvere, inzupparmi come un pulcino sotto gli zampilli della fontana.